Tifoso Ronapola! La partita con Juve, è importante! Juve, te ne ha Cristiano Ronaldo! Si, è sorta di te! Con Ronaldo è una squadrona pura cristiana vengono scudetti e poi vanno in Europa a fare figura di niente che perde nel finale e non era meglio che veniva qua in Tifo Napola! E ti hanno alzato l'occhio la più grande tifosa rica è venuta che Mazzamani e se hai scurtato e se portate i bandini Ma che mi accogli, è figo! Un'altra risa che mi ha giubitato pure in faccia La partita con Juve, si può vedere Che ma pure? No! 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 Non ci prendi finta o spazio? No! C'è mamma e pizzo e ci apri in mia casa Certo! Purtroppo è il panzerone Chiamano la pizzeria e dice sto bene E' qua dei porti roppori E' qua dei porti roppori Napoli! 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 Grazie a tutti.